5, 4, 3, 2, 1, via! 500, bravo! Al 50 stacca. Destra, 2, possiamo andare un po' più in là, eh? Ho paura di essere prendo. In sinistra, 2, apre. Lasciamola scorrere, stai a sinistra. Chicane, entrata a sinistra. Vuote dritte, eh? Destra, 4, lunga, punta al giallo. Chicane, entrata a sinistra. Va bene, così largo? Sì, bravo. Chicane, entrata a sinistra. 200. Stacca. Qua c'è quella bastarda famosa che rientri, eh? Sinistra, 3. In destra, 2. Chiude. Chiudiamo tra le gomme, eh? Qua dentro, tra le gomme. Per tornante, sinistro. Intornante destro, apre. 150. Ritarda, stai attento qui, eh? Stai a sinistra. Destra, 4, dritto. Al bianco, attenzione. Chicane, entrata a sinistra. Eccola qua. Qui. Come ha fatto il pezzo là? 150, va bene. Destra, 4. Apre. 200. Chicane, entrata a sinistra. Come te la senti? Bene. Ok, vai, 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 dai. 400. Al 50 stacca. Vedi, a staccare al 50 com'è? Sì. Bene. Sinistra, 3. Sinistra, 3. In destra, 4. In sinistra, 4. Sali e apre. 300. Bravissimo. Stai a sinistra. Chicane, entrata a sinistra. 400. Molta attenzione. Al 50 stacca. Tornante destro. Dai. In sinistra, 50 alla Zebra. Tornante destro, stai. Tornante sinistro. Per destra, 4. Sfiora. In chicane, entrata a sinistra. Come te la senti? Bene. 50 al fieno. 50 al fieno, tornante destro, stai. Un pelino più in là, eh. Intornante sinistro. 150. Stai a sinistra. Chicane, entrata a sinistra. 100. Chicane, entrata a destra. 500. 50. Al 50, stacca. Destra, 2. In sinistra, 2. Apre. 2. Stai a sinistra. Chicane, entrata a sinistra. Destra, 4. Lunga, punta al giallo. Chicane, entrata a sinistra. 200. Stacca, sinistra, 3. In destra, 2. Chiude, ricordatela, eh. Per tornante sinistro, in tornante destro, apre. 150. Ritarda, destra a 4. Stai a sinistra, dritto al bianco. Attenzione, Chicane, entrata a sinistra. Eccola qua. 150. Destra a 4. Apre. 200. Chicane, entrata a sinistra. Com'è staccare così? Al 50, stacca. Va bene, va bene. Te la senti dritta? Sì, posso anche più là. Va bene. Stacca. Al 50, stacca. Sinistra, 3. In destra, 4. In sinistra, 4. sali e apre. 300. Stai a sinistra, Chicane, entrata a sinistra. 400. Attenzione, al 50, stacca. Tornante destro. In sinistra, 50. La Zebra, tornante destro. Stai. In tornante sinistro. Per destra, 4. Sfiora. In Chicane, entrata a sinistra. 50. Sfiora al pieno. Intornante destro. Stai. Intornante sinistro. 150. Stai a sinistra. Chicane, entrata a sinistra. Adesso usciamo, né? Sì. 100. Chicane, entrata a destra. 500. Al 50, stacca. destra, 2. In sinistra, 2. Apre. Stai a sinistra. Punta, Lola. Punta al giallo. Chicane, entrata a sinistra. Destra, 4. Lunga. Punta al giallo. Chicane, entrata a sinistra. 200. Così al limite. Ok, un po' prima allora. Stacca. sinistra, 3 in attenzione. Destra, 2. Chiude. Per tornante sinistro. Intornante destro apre. 150. Ritarda a destra, 4. Stai a sinistra. È dritto. Al bianco. Attenzione. Chicane, entrata a sinistra. 150. Destra, 4. Apre. 200. Chicane, entrata a sinistra. A questa esco. Sì, no. Te lo dico io quando uscire. 400. Al 50 stacca. Sinistra, 3. In destra, 4. In sinistra, 4 sali e apre. 300. Stai a sinistra. Chicane, entrata a sinistra. Ho ottenuto la quarta, quando la terza. Sì, sì. Non ho capito un cazzo, ma va bene. 400. Attenzione al 50, stacca. Tornante destro. Cosa hai detto? Lì, scalavo in terza, invece questa volta ho ottenuto la quarta. Tornante destro, stacca al 50. Stai a sinistra. In sinistra, 50 la zebra. Tornante destro, stai. In tornante sinistro, per destra 4 sfiora. In chicane, entrata a sinistra. 50. Sfiora, al pieno. Tornante destro, stai. In tornante sinistro, esci. Esci. Bravo. Stai. No. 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 No.